Allora, i deserti, per una strana combinazione geologica, a causa dell'inclinazione dell'eclittica, eccetera, sono disposti a livello dei due tropici, del tropico del Capricorno e del Cancro. A nord dell'equatore vedete quelle chiazze bianche, sono il deserto americano, il Sahara, il deserto arabo, il Gobi, e al di sotto dell'equatore il deserto sudamericano, il Kalahari, il deserto australiano. Nel nostro immaginario europeo e italiano il deserto per eccellenza è ovviamente il Sahara, che si estende dall'Atlantico al Nilo e anche oltre fino al Mar Rosso, e dalla costa mediterranea più o meno, salvo quel gruppo di montagne che si chiamano Atlante, fino alla fascia meridionale, si chiama Sahel, che vuol dire sponda in arabo, e che è il limite dove ricomincia un poco di vegetazione. Se si vola a una certa quota sopra il Sahara si ha l'impressione di volare sopra una carta geografica. Se si scende a una quota inferiore si rende conto che il corso dei fiumi non è un corso d'acqua, ma è qualche cosa di fossile, probabilmente riempito di sabbia. La sabbia è nell'immaginario abituale l'elemento dominante in Sahara. Il Sahara in realtà solo il 20% è ricoperto dalla sabbia, che arriva a livelli anche di 150-200 metri nelle grandi dune, ma è solo il 20%, ripeto. E mentre viceversa c'è tutta una gran parte che è formata da enormi distese piatte di piccoli ciottoli che si chiamano reg, di distese di sassi di varia dimensione, di cirri come delle piccole torri, e poi montagne, gruppi di montuosi importanti nell'Ogar, nel Tassili, nel Tibesti, che arrivano a superare i 3000 metri e che hanno delle pareti rocciose molto verticali, spaccate da torrenti che scendono quando la rara pioggia si accumula sulle cime. Sahara nasconde diversi segreti, per esempio residui di cimiteri di dinosauri risalgono a 1,5 milioni di anni fa, strumentario litico molto antico, paleolitico, del quale è difficile dare una datazione esatta. Si sa che cessa più o meno nel 20.000 a.C., quando finisce l'ultima glaciazione, e sono degli strumenti, come vedete, abbastanza rudimentali, mentre dopo il 10.000, dopo una pausa, dopo la fine della glaciazione, comincia il periodo che viene comunemente chiamato Neolitico, perché la produzione di strumenti litici, come vedete, è estremamente più raffinata. Ma parlare del Neolitico non si dovrebbe parlarne soltanto dal punto di vista della pietra, ma ci sono degli oggetti di ceramica, perché l'imparare a fare la ceramica è stato uno degli atti di acculturazione dei cacciatori raccoglitori che si andavano trasformando in coltivatori e pastori, e a un certo momento, addirittura verso il 4000 a.C., l'uomo ha cominciato a seppellire i suoi morti, che significa dal punto di vista spirituale un'idea della possibile trascendenza. E l'altra cosa che ha fatto l'uomo intorno al 6.000-7.000, è difficile datarlo, è di illustrare degli elementi della propria vita con dei graffiti, delle pitture, delle incisioni rupestri. Sono state divise, secondo un nostro grande preistorico, Fabrizio Mori, in 4 grandi periodi. Quello della grande fauna selvatica, che comincia verso il 10.000 e va avanti fino al 7.000, il bovidiano, che è soprattutto rappresentato nel sud della Libia, il cavallino, che è più tardo, è del 1500 a.C., vedete c'è un uomo sottile che guida una biga con dei cavalli al galoppo volante. Sono delle bighe che vengono attribuite anche ai Garamanti, che erano alleati di Roma nel sud della Libia. E finalmente il cammello, che viene molte volte rappresentato in maniera così stilizzata, e che significa che la desertificazione è molto avanzata. È diventato l'animale marker nuovo
che segnala la differenza del clima. Nel Sahara c'è anche dell'acqua che affiora dalla falda freatica oppure si raccoglie nelle conche rocciose delle montagne, poi si trova nei pozzi ma a varie profondità, e dove c'è acqua c'è vita, ci sono dei vegetali, queste sono delle piccole zucchette delle coloquintidi, e c'è una vita animale, animali che sono come questo piccolo fennec dalle grandi orecchie lunghe, sono animali che si sono adattati al tipo di ambiente e riescono a sopravvivere nonostante le precarie condizioni. E naturalmente ci sono gli uomini, e sono vari gruppi etnici, i Tuareg, i Tubu del Tibesti e del Chad, i Maori verso la costa dell'Atlantico e i più singolari che sono i Peul o Fulani o Bororo, che nomadizzano nel Sahel che abbiamo citato prima, da est a ovest, portando continuamente le loro madri da un pozzo all'altro. I Tuareg sono forse l'etnia che vi è più familiare, che è più nota, sono i famosi uomini blu, vivono nel Sahara centrale, purtroppo la centrale e centro-meridionale. I confini creati dopo la colonizzazione hanno diviso il loro territorio fra Libia, Algeria, Mali, Niger e Burkina Faso. In realtà loro rifiutano questo tipo di confini e si considerano un grande gruppo di confederazione. Erano originalmente 5 confederazioni, 5 definite tali perché erano le 5 dita della fondatrice eponima Tininan o Antinea nella dizione normale europea. Adesso si sono suddivise un poco, sono diventate 8. Allora i Tuareg sono divisi all'interno delle singole confederazioni, sono divisi in classi sociali molto rigide. I guerrieri, i nobili, i religiosi che sanno interpretare il Corano, i carovanieri che sono commercianti, gli artigiani che lavorano soprattutto molto bene l'argento facendo dei piccoli gioielli a cera persa, lavorano l'argento e rifiutano l'oro che considerano piuttosto volgare. E infine i contadini o gli clan, che sono di solito neri, sono discendenti di ex schiavi e che coltivano questi piccoli giardini, questi piccoli orti ai piedi dei palmeti. Nel mondo Tuareg le persone più importanti sono le donne. La società è matrilineare, la madre dà il nome alla famiglia, alleva i figli, trasmette il sapere della confederazione, dell'etnia e è l'elemento portante di tutta la società. Sono delle donne molto belle, molto spesso crescono sempre all'inizio nella tenda della madre, ma quando arrivano ai 18, ai 16, 13, 14, quando arrivano alla prima mestruazione si autonomizzano, vanno a vivere in una tenda loro propria dove conducono una vita abbastanza movimentata, come se fossero degli scapoli, e qui ricevono i loro spasimanti nella completa autonomia rispetto ai genitori fino al momento in cui arrivano al matrimonio. Le donne colte dell'etnia Tuareg, quelle della classe nobile, sanno leggere i caratteri libico-berberi, derivati dai libico-berberi che si chiamano tifinar e che si leggono anche incisi sulle pareti di roccia, sono antichi caratteri e conducono la vita familiare accettando nella propria tenda che hanno conquistato con la pubertà, ricevendo i loro amanti prima, quando sono giovani, e poi quando si sposano diventano delle madri e delle mogli esemplari. Se vogliono cambiare marito, cosa che può succedere a qualsiasi signore per bene, non agiscono segretamente, chiedono di solito di essere ripudiata, perché l'unico privilegio dell'uomo nella società Tuareg è di poter esercitare il diritto di ripudio. Però la moglie che chiede di essere ripudiata ottiene il ripudio automaticamente, perché per l'uomo sarebbe una vergogna non concederglielo.
l'attività domestica si unisce con i lavori abituali, sono delle madri particolarmente... non va avanti, ahimè. Ecco, questi sono i caratteri Tifinagh dei quali vi accennavo, e questo è uno degli strumenti singolari che le donne di cultura sanno suonare. Questa non è più una ragazzina, ma da ragazzina probabilmente suonava questo strumento a una corda nella tenda per i suoi innamorati. Come madri sono molto brave e i bambini Tuareg sono splendidi. I bambini Tuareg hanno un fascino molto particolare per un medico e poterli curare, poterli aiutare a nascere qualche volta su una stuoia, sotto una tenda in pieno deserto, è un'esperienza assolutamente straordinaria per un medico. È come far nascere un'intera umanità, è una cosa molto più toccante di qualsiasi altra che possa succedere a un medico che esercita occasionalmente la sua funzione nel deserto. Questo è un segnale di concludere il mio discorso, ma vuol dire che bisogna tornare. Allora, come si torna? Si può tornare indietro con le solite grosse fuoristrada che vengono adoperate anche in Italia e in Europa, non si capisce perché, mentre invece sono molto più utili su questo tipo di terreno. Si può adoperare anche qualche strumento singolare. Questo era il velocipede di un signore di nazionalità svizzera che era partito da Città del Capo e aveva percorso da sud a nord tutta l'Africa, stava attraversando il Sahara e si avviava verso Tunisi, personaggio singolare naturalmente, oppure si può fare il solito viaggio in carovana. La mia opinione è che invece di andarsene sarebbe meglio restare, perché ogni volta che ci si distacca da questo tipo di ambiente dove si sono vissuti dei giorni, delle settimane, qualche volta, qualche mese, è talmente appagante, talmente coinvolgente che il lasciarlo è molto faticoso, molto penoso. Al medico si aggiunge anche una sensazione di sconforto perché sembra di disertare un terreno nel quale potrebbe veramente essere utile per tornare a essere uno dei tanti che si spargono nei nostri ospedali, nelle nostre università. Comunque questa sensazione di malinconia che è temperata soltanto dal fatto di sapere che se uno non diventa troppo vecchio riuscirà a tornare e a ripetere questi percorsi che sono abbastanza straordinari, è quello che forse voi conoscete dalla terminologia abituale e si chiama mal d'Africa.